E' stato un anno meraviglioso, grazie per aver contribuito a renderlo, no, non voglio farvi a quelli impostati, ma voglio guardarvi negli occhi, a voi, che siete stati, siete e sarete sempre importanti per me. Ogni anno porta con sé un bagaglio di cose belle e di cose meno positive. Bisogna sempre cercare di cogliere quelle belle e di dilatare quell'attimo, quell'attimo di felicità, quando arriva, dilatarlo il più possibile, per godersere fino in fondo, sapendo che ce ne saranno altri meno belli. Io voglio fare un augurio a tutti gli amici sparsi per l'Italia e per il mondo, tutte le persone che ho conosciuto, tutte le belle persone che ho conosciuto, a quelle davvero uniche, da Torino a Auckland, alla Nuova Zelanda, alla Spagna, alla Spalmas, a Genova, ovviamente gli amici della Ticidi, a Gela, a Motta, gli amici delle Marche, tutti quanti, tutti quanti, nessuno escluso, gli amici di Pescara. Fare un augurio speciale affinché sia un anno veramente strepitoso e soprattutto un anno pieno di viaggi, viaggiate, anche attraverso un libro, anche attraverso una pagina, ma viaggiate, non fermatevi, anche fisicamente, come potete, viaggiate sempre perché viaggiare davvero allarga il cuore, allarga la mente e ti fa vedere mondi nuovi, sempre qualcosa di diverso. Io sono rientrato da alcuni mesi, insomma, in Sicilia, ma non so se resterò perché, come nessuno è profeta in patria, quindi diciamo che quando sono fuori mi sento diverso, insomma, sto meglio. La gente è anche un po' più aperta nelle nuove amicizie, insomma, un po' meno chiusa. Sembra strano, ma qui, almeno per me è così, è difficile entrare. Per cui ho battezzato la mia auto ronzinante e probabilmente presto la caricherò di qualche valigia, un po' di libri, di sogni e via verso nuove avventure. Ricordatevi, siate felici, cercate di esserlo, perlomeno, condiendo la felicità anche dalle piccole cose. Da parte mia l'augurio migliore per un anno grandioso davvero. Fatevi felici, ve lo meritate. Un augurio, quindi, a i parenti, agli amici. E alle donne, alle donne, grazie per avermi accolto in voi, per i baci, per i sorrisi, per i lacrime, grazie per l'affetto, per tutto quello che siete per me, che sarete sempre. Li voglio bene, a tutti. Augurio. Augurio.